nostro viaggio comincia da qui. L'oasi di Noale si trova in provincia di Venezia. È un territorio molto piacevole grazie alla presenza di numerose specie animali e vegetali. La storia dell'oasi inizia da lontano, quando, nel secondo dopoguerra, l'area era stata destinata a zona di estrazione dell'argilla. A seguito dell'abbandono delle pratiche di scavo nei primi anni 70, le cave alimentate dall'acqua piovana si sono trasformate in stagni. Si è così creata una zona umida di grande pregio naturalistico, caratterizzata da un'elevata variabilità ambientale, che ha favorito la colonizzazione dell'area da parte di un elevato numero di specie animali. Il progetto di fitodepurazione attuato nell'oasi per l'abbattimento del carico di inquinanti del Rio Draganzuolo si inserisce nel quadro di riqualificazione dell'area nell'ottica più ampia di disinquinamento della laguna di Venezia. Quest'area fu valorizzata come un'area naturale e, secondo l'obiettivo 15 dell'Agenda 2030, che è proteggere, ripristinare e promuovere l'uso sostenibile degli ecosistemi terrestri, gestire in modo sostenibile le foreste, contrastare la desertificazione, arrestare e invertire il degrado dei suoli e fermare la perdita di biodiversità, aveva come traguardo entro il 2020 garantire la conservazione, il ripristino e l'utilizzo sostenibile degli ecosistemi di acqua dolce terrestri e dell'entroterra, nonché dei loro servizi, attraverso interventi di fitodepurazione e la laminazione delle pene del Rio Draganzuolo. Il martin pescatore è un uccello di piccole dimensioni, con un aspetto molto tipico, caratterizzato da un corpo tozzo e arrotondato, con una coda corta e una grossa testa con becco lungo e conico. Ha il piumaggio brillante, con delle sfumature che vanno dal turchese al verde smeraldo sul dorso, mentre il petto appare di un vivo arancione. Noi eravamo molto felici perché pensavamo di aver trovato il martin pescatore, ma poi invece abbiamo scoperto che era un semplice airone cenerino. L'airone cenerino ha le piume grigiastre nella parte superiore e bianche in quella inferiore. Le zampe e il becco sono gialli. Nei giovani predomina il colore grigio, invece negli adulti quello nero.